La domanda che ci poniamo è quella che dà il titolo a questo video. Che tipo di combustibile usare per il nostro dispositivo di cottura? Gli esperti del settore rispondono elogiando il carbone pregiato, quello di alto livello per specialisti, lunga durata e dalle temperature altissime, per ore e ore di brace. Sono tutti requisiti giusti e nessuno li può contraddire. Non ti dicono però che sono ottime per i professionisti, che cuociono centinaia di bistecche a serata, e non ti dicono che sono un po' troppo costose per quelli che esercitano soltanto qualche cottura domestica. Bisogna considerare che una sacca di carbonella di leccio da 10 kg ad alta resa costa mediamente 30 euro. Le pezzature sono belle grandi e da pari di un lungo impegno per accenderle ci ricambiano anche con una lunga durata. Quindi ogni volta mi domando, ne vale la pena spendere tutti questi soldi per un paio di bistecche da cuocere? Te lo dico io, la risposta è no. Per l'amor del cielo, non ti dico che la soluzione è quella di acquistarla al supermercato o al bazar sotto casa. Quelle sono da evitare come la peste. Se cerchi nel mio canale ci sono alcuni video che mostrano la scarsa qualità di questi prodotti, squarto intere sacche per ispezionare e mostrati il magro contenuto. Ma allora, come cuocere una bistecca senza spendere troppo ed allo stesso tempo avere una buona carbonella? Non amo fare pubblicità gratis, ma per questa volta farò un'eccezione, giusto per avere un marchio di carbonella come partenza di riferimento ed aiutarci ad orientarci con la giusta scelta tra i vari prodotti che troviamo sul mercato. La prima alternativa in assoluta che mi dà la giusta soddisfazione è quella a marchio Weber, non confonderti con le bricchette. Si tratta di carbonella specifica, prodotta della nota marca di accessori per barbecue e grill, che ha deciso di incrementare la linea dedicata alla brace. Ha pensato bene di inserire sul mercato un tipo di carbonella con delle pezzature di mediocre grandezza, mantenendo un prezzo contenuto e alla portata di tutti, senza rinunciare alla resa calorifica, che è l'ideale per chi cucina a casa. Il costo di una sacca da 5 kg è di 12 euro se l'acquistate presso Leroy Merlin o in qualche altro centro all'ingrosso. Con una ciminiera di accensione piena di carbonella, ci tirate avanti ad una buona temperatura per più di un'ora. Considera però che abbassandosi i costi aumenta anche lo scarto. Nella sacca troverai mezzo chilogrammo o poco più di materiale non utilizzabile, che a fronte di quei marchi da supermercato che sono quasi totalmente di scarto, è più che buono. Presso questi centri all'ingrosso troverai altre marche concorrenti con prezzi ancora più contenuti, come ad esempio Material, che a fronte della Weber 5 kg di carbonella costano 9 euro, aumentando però il volume di scarto. La terza soluzione che ti propongo consiste nell'abbandonare l'idea carbonella e virare sulle bricchette. Sono delle pasticche di polvere di carbonella compressa. Per tenerle compatte usano in genere dei leganti naturali come l'amido vegetale. Le versioni più economiche usano dei leganti chimici che onestamente eviterei. Basta leggere l'etichetta per individuarle e scartarle dall'acquisto. Queste pasticche di carbonella, una volta accese e raggiunto il picco della temperatura, offrono una potenza calorifica inferiore alla carbonella. Non saranno l'ideale per una cottura diretta, ma con la giusta tecnica sarà possibile ottenere dei buoni risultati anche in questo caso. Di certo la loro massima performance la rendono con le cotture indirette e affumicature, ideali per mantenere le temperature costanti e lente, stabilizzando l'ago del termometro sul dispositivo di cottura, trasformandolo come se fosse un forno. Sì, ma il costo? Parliamo di 20 euro per una sacca di 8 kg. Costa un po' di più al chilogrammo rispetto alla carbonella, ma la durata di queste pasticche è veramente lunga. Mi sembra doveroso mettervi in guardia da alcuni combustibili fai da te. Ho visto alcune cose sbagliate in giro e di certo non fanno bene alla salute e tantomeno al sapore dei cibi. Vi sconsiglio di usare senza dubbio cortecce di alberi e pigne o legni resinosi presi dal bosco. Scegliete sempre tronchi di alberi da frutta. Evitate di bruciare le famose cassette di legno della frutta, i pallet, gli sportelli dei mobili. Le porte o qualsiasi altro legno trattato industrialmente sono materiali tossici. Bruciando rilasciano delle sostanze chimiche che sono state usate per trattare il legname. Altra accortezza: prima di acquistare carbonella o bricchetti, leggete sempre sulla confezione la provenienza e le garanzie di trattamento naturale delle materie prime. Controllate che siano segnate dal marchio FSC, che certifica la provenienza del legno, garantendone la sua qualità. Diffidate da quei prodotti senza certificazione, e specie se provengono fuori dalla comunità europea. Non sempre si riesce a risalire alla provenienza del prodotto, e tantomeno al suo trattamento.
Con questo ti ho dato delle dritte che secondo me sono importanti per la scelta del giusto combustibile. Avremo modo insieme di approfondire l'argomento e testare le varie tipologie di carbonella usandole in base alla tecnica di cottura che vogliamo adoperare. Vedremo anche come assumono un comportamento diverso ed una resa diversa a seconda della marca. Non fermarti alla prima carbonella che incontri, provane diverse, studiane le caratteristiche e la resa. In base a questi parametri, scegli il tuo combustibile preferito, che più si adatta al tuo modo di operare. Non mi resta altro che augurarti una buona permanenza su YouTube e buon barbecue. Ricorda, spendere un po' di più ha senso, ma solo se ne capiamo il valore.